devi un pugno chiuso solo un indice alzato tu devi far questo comportarti in un certo modo devi essere gentile affabile devi saper sopportare devi far finta di niente anche quando il niente è dolore quante volte mi sono sentito dire devi o ho detto devi devi è un obbligo o un consiglio interrogativo al quale non so dare risposta ma so che devo amare per essere amato